Amici di Sportivi, ciao da Salvo Geracci, siamo in diretta dal centro sportivo 3M di Palermo e 3M Palermo 89ers. Sblocca il match con l'1-0 segnato da Scalavino. Possibilità giallo-blu, Muratore, il destro, la parata in due tempi di Gio, il portiere del 3M. Runfolo a terra, recuperano gli 89ers, pallone allargato, il destro dentro, il gol, il pareggio di Garofalo, il capitano degli 89ers fa 1-1. Runfolo. Il pallone è sempre suo, in mezzo a due, a difficoltà, si lascia passare Runfolo con Barcellona che cade prima di far arrivare il pallone, il gol del 2-1 del 3M con Runfolo. Pallone in fascia e Segiglio, la deviazione, il palo e il gol, pareggiano subito gli 89ers con Pennino. Se n'è andato in contropiede la Spisa, vicinissimo al 3-2. Altro tocco al pallone da parte di La Spisa, entrato benissimo in campo. In due provano a fermare così Calvaruso che davanti Barcellona non sbaglia e segna il gol del 3-2, il gol del 3M Palermo. La rete del bomber numero 24 in campionato. Ancora Mazzamuto. Strongoli. Prova a salire il 3M, forse un tocco con la mano nel contrasto con Lapi. E di grazia ai protagonisti c'è il gol sul secondo palo di Scalavino, il 4-2 del 3M che per la prima volta va sul +2. Mazzamuto, lo scambio con Strongoli, ancora Mazzamuto, Strongoli, alzata, Lapi riceve, Mazzamuto sul mancino, deviazione, l'autogol di Molinaro, gli 89ers accorciano. Gio, lancio lungo, il controllo di testa di Pennino che allarga, Grammatica, mancino largo, Garofalo, deviazione in mezzo da dietro, il controllo di Pennino, pallone pieno, il tiro in porta, finisse dentro, la conclusione di Calvaruso che si va a prendere gli abbracci dei propri tifosi, probabilmente a chiudere questa partita. 5-3 per il 3M. Fava, diagonale, proposta, prova il tacco Lapi, ancora Lapi, il gol degli 89ers, 5-4, assalto 89ers, la battuta di Pennino, pallone sul fondo, il 3M festeggia questa vittoria soffertissima, finisce 5-4 contro gli 89ers.